1, 2, 3 Ora fai un gioco con me 4, 5, 6 Sapresti vivere senza lei 7, 8, 9 Se tu fiati lei più non si muove L'ultimo non c'è Ma ti può portare da me 1, 2, 3 Ora fai un gioco con me 4, 5, 6 5, 6, 6, 7, 8 11 1, 2, 3 1, 2, 3 2, 3, 4 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 3, 4 1, 3 2, 3 1, 2, 3 2, 3 2, 3 1, 2, 3 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Brava, ma stavolta non bastano. Non ti preoccupare, le cose stanno cambiando. Grazie a tutti. Grazie a tutti.